Occhi di lince, ciao! Per chi non mi conosce ancora, mi chiamo Edo Thomas e sono un insegnante di yoga da più di 15 anni e utilizzo i concetti della neurologia funzionale per migliorare la pratica di yoga. Allora, oggi il tema sarà la pratica, per cui pratichiamo. Ho fatto adesso una sequenza che ci permetterà di collegare dall'inizio alla fine una sequenza fluida. Allora, farò 2 esercizi di respirazione come neuro warm up. Ricordatevi di iscrivervi al mio canale, di schiacciare la campanella di avviso per non perdere neanche una lezione. Se mettete i like e un commento, meglio ancora. Ok? Allora, i 2 esercizi di respirazione l'abbiamo fatto altre volte, ma ripropongo esattamente perché magari uno non ha visto determinate lezioni, eccetera. Per cui il primo è il high-low, è la respirazione alta e bassa. Potrei fare in piedi, potrei fare anche seduto o sdraiato, dipende esattamente dalla condizione di come sono nella respirazione naturale. Se in questa posizione neutrale della colonna, quindi la posizione di Tadasana, la mia respirazione non è in bassa, per cui non è che obbligo o gestisco la respirazione, no, non è esattamente su questa zona. Allora cosa faccio? Mi metto seduto oppure mi metto sdraiato. Sto lì, mettiamo che sto nella posizione Tadasana e cerco di osservare se il respiro è proprio in basso. Se è proprio lì, sto qui in questa posizione, sempre cercando di immaginare che ci sia un filo che mi tira sulla testa. Non sono in una posizione militare, sono in una posizione neutra della colonna vertebrale. E respiro. E osservo. Ancora 2 respiri. Non modifico, attenzione, non sto modificando, sto soltanto ascoltando e osservando dove è il mio respiro. Se in questa posizione il mio respiro è troppo sulla zona toracica, devo assolutamente sedermi o sdraiarmi a terra e cercare di ripristinare questo movimento che sarebbe diaframmatico, che sarebbe esattamente l'esercizio high-low. Potrei anche mettere le mani nella zona dove dovrebbe essere il respiro, non forzando il respiro ma lasciando che ci sia, ma il mio sistema nervoso centrale capisce esattamente che dovrebbe andare in questa zona dove sto toccando. Ok, potete fare da soli. Se ci fosse esattamente l'insegnante in quel momento che vi tocca l'addome, meglio ancora. Per cui sarà lui a verificare se questo respiro veramente è in basso. Invece l'altro esercizio è praticamente uguale, ma cercherò di imporre il respiro sempre in questa zona, ok? Ora cerco di buttare, di mettere quel respiro in questa zona, cerco di dilatare il massimo possibile e comprimere, per cui c'è la dilatazione dell'addome e la compressione dell'addome. Metto le mani, quindi identifico quella zona e gestisco veramente il respiro. Preferibilmente sempre col naso.
Ancora 2 respiri. Per cui non muovo la parte superiore del torace. Ok, chi ha difficoltà nel respirare naturale, su questa posizione in piedi, sulla parte inferiore dell'addome, questo esercizio potrebbe essere esattamente non una soluzione, ma potrebbe essere un esercizio per indurre poi dopo il respiro in questa zona. Ok? Quindi potete fare inversamente. Io l'ho fatto il primo in una maniera naturale, perché tante persone magari anche in posizione in piedi riescono ad respirare in questa parte del corpo. Quindi vedete se è il caso di fare uno o l'altro, quindi fare il secondo esercizio, passare al primo e poi dopo il primo facendo esattamente come secondo. Ok? Questi sono i due esercizi prima della mia pratica. Ripeto, potrei fare anche da seduto, ma anche da sdraiato. Bene, adesso cominciamo la pratica. Mi metto in Uttanasana, allargo le dita dei piedi, stendo completamente le gambe, partendo dal bacino, giù in basso le mani. Prendo gli alluce con l'indice medio e il pollice davanti, Padangustasana. Ruoto i tricipiti all'interno, spingo le dita delle mani all'interno delle dita dei piedi, scapole che scendono, clavicole che salgono. Tendo bene le gambe. Giù le mani a terra, piedi uniti. E sulle braccia, Mahavajra. Le ginocchia vanno appena più in basso rispetto al bacino. Giù le ginocchia e ruoto. Sasangasana. Spalle in alto e indietro. Viso, bocca, lingua, addome rilassati. Appoggio le mani a terra, stendo le gambe ad Mukha. Spingo le ginocchia all'esterno. Lungo i fianchi, sulle gambe, in alto. Piedi a martello. Tendo bene le gambe. Ruoto indietro, Paripurana. Prendo il bordo esterno dei piedi. Urdhva Mukha Paschimottanasana 1. Metto la gamba destra davanti alla sinistra, stendo la colonna, là in avanti, giù la testa.
giro a sinistra, metto il piede destro là in avanti. Virabhadrasana 2. Stendo là in avanti, Trikonasana. Fletto la gamba destra, indietro, Chaturanga Dandasana. Urdhva Mukha, Adho Mukha. Giù le ginocchia unite, piedi uniti, indietro, Malasana. Sulla testa le mani verso le tibie, le ginocchia agganciano là in cima, Bakasana. Piedi separati, Uttanasana. Dita delle mani a copa la testa su, vengo su in alto. Prima di riprendere e fare tutto di nuovo da questa parte, faccio di nuovo l'esercizio high-low di respirazione. Respiro sulla parte inferiore dell'addome, respiro, lascio che ci sia il respiro. Per cui il neuro warm-up che ho fatto inizialmente faccio anche alla metà della mia pratica. Ancora 2 o 3 respiri. Dal bacino là in avanti, Uttanasana. Stop. Prendo gli alluce con l'indice medio, pollice davanti agli alluce, stendo la colonna là in avanti. Padangustasana. Giù le mani a terra, piedi uniti, fletto completamente le gambe. Mahavajra. Giù le ginocchia unite, giù la fronte, prendo le caviglie, Sasangasana. Spalle in alto e dietro, addome riposato, bocca, lingua, viso e piedi riposati. Giù i piedi, le mani, Adho Mukha. Fletto le gambe, carico, là in avanti, Malasana variante. Con le braccia spingo le ginocchia all'esterno. Piano piano le ginocchia si cedono all'interno,
bacini in basso, mi arrotolo, aggancio le gambe. Le braccia lungo i fianchi, sulle gambe piedi a martello, stendo completamente le gambe. Ruoto indietro, Paripura Navasana. Prendo il bordo esterno dei piedi, Urdhva Mukha Paschimottanasana 1. La sinistra davanti alla destra, giù la testa. Vengo sulla testa, mi giro a destra, piedi sinistro là in avanti. Virabhadrasana 1. Virabhadrasana 2. In avanti a sinistra, Trikonasana. Fletto la gamba a sinistra. Urdhva Mukha. Adho Mukha. Giù le ginocchia unite, piedi uniti, indietro, Malasana. Sulla testa, aggancio là in cima, Bakasana. Dita delle mani a coppa, la testa su e su in alto. Respiro. Ok, bene. Allora, avete visto che ho fatto una sequenza cominciando alla mia destra, poi andando verso sinistra, facendo poi dopo tutto utilizzando la gamba destra quando era necessario e poi con la gamba sinistra. Allora, ho fatto destra e sinistra, potete ripetere di nuovo destra e sinistra, potete ripetere 2, 3, 4, 5 volte. Questa esattamente è la sequenza di oggi. Provate esattamente prima eseguire una volta a destra, una volta a sinistra, poi dopo vedete esattamente come vi siete trovati, potete fare anche molto più lentamente e poi dopo prendere esattamente questa lezione o magari prendere delle altre lezioni e di aggiungere dei pezzetti o delle posizioni insieme a questa sequenza. Bene, allora ricordatevi di iscrivervi al mio canale, di
accendere la campanella di non perdere neanche per non perdere neanche una lezione, poi mettete like e il commento, andiamo alla grande, ok? Bene, per oggi ho finito, abbiamo fatto una bella sequenza, una bella pratichina corta, potete utilizzare anche la mattina, nel pomeriggio, la sera, per cui negli spazi un pochettino vuoti, quella pratichina veloce lo potete fare e qui, è tutto qua, ok? Bene, allora ci vediamo lungo la strada.